una visita al suo salone di bellezza. Prudenza, sir. È un uomo disturbato anche per la media di Gotham. Grazie a tutti. Grazie a tutti. No, no, no. Pig non è ancora pronto. È tutta unica, sbagliata. È tutta scombinata, rovesciata. Pig la rende migliore. Pig rende tutti noi migliori. È finita. Ma Pig può sistemare anche te e farti perfetto come gli altri. Sei pazzo. Cosa sei tu? Quello che ti fermerà. Cattivo, cattivo, cattivo. Pig è come argilla. Pig è come... Pig è qui. Esistiverà tutti. Ecco fatto, mia cara. Mostragli quanto sei perfetta. Alzati, mia cara. Lui non può schiacciarmi. È come se fossero immuni al dolore. Devo assicurarmi che restino a terra. Distruggete la miei tesori. Ricordate... Ecco fatto, mia cara. Ecco fatto, mia cara. Batman! Viene, ti rende perfetta. Oh, portala da papà. Molto meglio, cara. Molto meglio. Ti riparo, io! Ehi. Calpite la! Calpite la! Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Non posso andarmene, devo salvare le altre vittime. Siamo quassù, ti prego, non lasciarci! Tiraci fuori di qui! Non ce la faccio più! Oh, oh, oh! Oh, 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 oh! Oh, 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 oh! Oh, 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 oh! Oh, oh, oh! Oh, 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 oh! Oh, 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 oh! Oh, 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 oh! Oh, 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 oh Fuori, Valentin No, non rinchiudere, Pig Mamma, non sarà contento Pig, non è bravo Non è mai bravo C'era quasi finché mi hai fermato Ma posso fare meglio? Sì, molto meglio Poteva essere così Perfetto Il buon vecchio porcello È proprio matto Merita molto di meglio Non preoccuparti, sarai il primo che farò uscire Come vanno le cose? Me la caverò Strano Ho sempre sperato di poterti incontrare Ma non immaginavo così Me lo dicono spesso Ho tradito chi mi era vicino Qualsiasi cosa accada, me la merito Infrangere la legge per una nobile causa? Non è mica ricco come te Non può farla franca Lo so, io sono un poliziotto E lei è... Beh, lo sai Ma non per questo non dobbiamo provarci Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti